Poiché Blob è l'ultimo residuo di stalinismo sopravvissuto in questa azienda, eccomi costretto sotto tortura a dire su Blob il contrario di quello che penso. E quindi dirò che la satira di Blob è il sale della nostra democrazia, che i suoi tori sono quanto di meglio abbia prodotto la televisione italiana e che a questo straordinario, raffinato, intelligente programma auguro di moltiplicare i dieci anni di vita per diecimila volte. Va bene così? 25 anni insieme sono tanti, le nostre nozze d'argento, auguri. Ci siamo voluti bene fin dal tuo primo numero, sempre. Mai da parte tua uno sgarbo, mai un'inquadratura sbagliata, mai un'allusione maliziosa. Soltanto amore, valorizzazione pura della mia immagine. E di questo ti sarò sempre grato, 25 anni di grande amore. Ancora auguri e arrivederci alle nozze d'oro. Grazie. Grazie.